Come ogni mattina Mauro, 46enne non vedente, è uscito verso le 6:30 con il suo cane guida per una passeggiata, quando in via Vallenari a Favaro Veneto si è trovato a vivere momenti di paura. Dopo circa un quarto d'ora che camminavo col mio cane, sono arrivati abbaiando, ringhiando due cani di una certa stazza. Io in quel momento ho subito lasciato andare il mio cane guida, così, non so perché, però mi è venuto da fare così, e il mio cane è andato dentro un fossato che c'è lì a lato di via Vallenari. I due alani erano soli, senza guinzaglio. A quel punto, dopo aver perso il contatto col suo cane Sky, Mauro, spaventato perché non capiva cosa stesse accadendo, ha chiamato i carabinieri. Ho chiamato il 112 che mi ha tenuto al telefono 12 minuti, la prima chiamata, chiedendomi vabbè, se stavo bene io, se ero ferito, poi io avevo subito detto che ero non vedente con cane guida e chiedendomi se il cane era ferito e lì ovviamente gli ho detto io non lo so perché non so dove sia il mio cane, ero un po' disperato. Mi domando se queste persone che fanno sti corsi, no? Se si è resa conto questa persona che mi ha risposto che il mio cane è come se quei due cani mi avessero strappato gli occhi e li avessero buttati nel fossato. Questa è purtroppo una cosa che non viene mai capita. Nel frattempo è passata una signora che ha confortato Mauro, mentre un altro passante con un bastone ha cacciato gli alani che continuavano ad abbaiare a Sky mentre era nel fossato, fortunatamente illesa. Mezz'ora dopo che io avevo chiamato, ho richiamato e il 112 a quel punto mi ha passato la polizia locale. Loro non sapevano niente, che vabbè sarebbero arrivati. Da lì, dalle 56 che ho chiamato, sono esattamente, ho aspettato, ho chiamato a casa, mi sono fatto venire a prendere, sono arrivato a casa alle 7:25, sono arrivato a casa più o meno 10 minuti dopo, ho chiamato di nuovo io i vigili, gli ho detto guardi che io ormai sono a casa. I vigili sono arrivati a casa mia, penso sulle 7:40. Ed era passata oltre un'ora. Tanta la paura per Mauro, che aveva perso la sua guida, i suoi occhi, e che ora anche lei dovrà essere sottoposta a una serie di test da parte degli addestratori per verificare se sia ancora adatta a svolgere il suo prezioso compito dopo il trauma subito.